È un percorso di poche decine di metri, quasi intrappolato nei vicoli stretti della Maddalena. Eppure, tra un locale e l'altro dell'associazione Pasapà, batte il cuore del mondo. Dal 2014 i volontari offrono lezioni di italiano ai migranti e agli stranieri che vivono e frequentano Genova. La conoscenza della lingua come strumento di prossimità che permette di superare barriere, confini e nazionalità. L'associazione offre corsi di tedesco, inglese, francese, russo, arabo e wolof, un dialetto parlato nell'Africa subsahariana, un servizio che esiste soltanto grazie alla presenza di numerosi volontari. Attualmente abbiamo circa 100 volontari, poi naturalmente c'è chi riesce a darci una disponibilità maggiore e quindi a portare avanti dei corsi che possono essere anche 2 o 3 volte a settimana, chi invece ci aiuta solo per eventi sporadici come possono essere mercatini e quant'altro, oppure uscite esterne di socializzazione, di conoscenza del territorio. Passo dopo passo, Pasapà appunto, l'associazione è cresciuta. Oggi le lezioni si svolgono dal lunedì al venerdì, dal mattino alla sera. Al sabato poi c'è la possibilità di seguire corsi di matematica e geografia. Le lezioni vengono seguite da persone di tutte le fasce di età, quindi ci sono ragazzini che vanno a scuola, quindi minori, poi ci sono giovani adulti e anche persone adulte un po' più avanti con gli anni. La maggior parte proviene da paesi africani, ma anche da paesi asiatici e europei. Spesso sono le comunità che ci inviano questi ragazzi, a volte passano nei vicoli e quindi chiedono direttamente, altri sono altre associazioni che li mandano perché comunque cerchiamo di fare rete con tutte le scuole del territorio. L'associazione Pasapà lo scorso anno ha vinto un bando del comune per l'affidamento di un locale sottratto alla mafia nel centro storico. Si trova in Vico delle Vigne e ha riaperto con scopi solidali dopo 10 anni dalla confisca. L'idea è un po' di tenerlo sempre a disposizione di tutti, quindi per esempio mentre siamo qua adesso c'è una lezione di italiano, di preparazione al CPA per il livello A2 e poi ci saranno tanti volontari che terranno sulla saracinesca e che apriranno le porte a studenti, a chiunque voglia sedersi un attimo, studiare qualcosa e ritrovarsi.